Noci, in provincia di Bari, ad un'altitudine di 425 metri, equidistante dall'Adriatico e dallo Ionio, si trova sulla Via dell'Olio nel comprensorio delle grotte dei Trulli, tipiche case costruite a secco dal tetto conico ricoperto di chianche. Vicino Noci si trovano Alberobello, Castellana Grotta e Polignano a Mare. Il nome della città deriva da una leggenda secondo cui il re Filippo I d'Angiò, qui giunto e colto da un temporale, trovò riparo sotto un albero di noce. Passeggiando fuori Noci si può ammirare una flora meravigliosa: noci, ciliegi, roveri, fragni e querce alti oltre 25 metri, ma anche piccole e deliziose orchidee. I terreni sono fertili perché vi sono falde d'acqua sorgiva, fogge, pozzi e spettacolari laghetti. Dappertutto vi sono i segni della civiltà contadina della pietra: le case del centro storico, ma anche i muretti a secco, i trulli con i loro differenti pinnacoli, le casette dei pastori, gli jazzi ove custodire gli animali, le aie. Sono in pietra le monumentali masserie, quasi tutte biancocalce. Esse si occupano della coltivazione del grano del fieno, pere e ciliegie, nonché dell'allevamento di vacche podoliche, cavalli norgesi, pecore, maiali, galline, conigli. Se si guarda bene tra l'erba, si trovano graziose tartarughe. Il paese moderno è costruito intorno al centro storico dominato dalla chiesa madre Santa Maria de Nucibus 1180. Vi è custodita la statua di San Rocco, patrono di Noci. Dietro l'altare il grande portico con la Vergine al centro, di epoca rinascimentale, come il fonte battesimale. Uscendo dalla chiesa, si ammira di fronte la torre dell'orologio, uno dei simboli di Noci, detto anche il paese dei tre campanili. Nei vicoli, tante edicole testimoniano la devozione ai santi e alla Madonna. Sono caratteristiche le gnostre da chiostro, claus, vicoli chiusi, ove un tempo le donne si ritrovavano per pregare. Oggi, in ottobre e dicembre, si tengono sagre a cui affluiscono anche 80.000 persone. Vi si trovano i prodotti tipici dell'enogastronomia locale. Ottimi a Noci le mozzarelle, i formaggi freschi e il tipico caciocavallo. I giovani si ritrovano nella piazza Garibaldi o in Villa Comunale, dove spiccano fontane monumentali di fine Ottocento. Tappe obbligate per un turista sono Santa Maria della Croce e l'Abbazia Santa Maria di Barsento del VI secolo. Noci è anche il paese delle Marie, per la quantità di chiese rurali dedicate alla Vergine. Ma Noci vive soprattutto sotto l'ala protettrice dell'Abbazia Madonna della Scala, luogo di pace e silenzio dove si può venire per mettersi alla ricerca di Dio attraverso la preghiera e il lavoro. Il monastero ospita una comunità di 25 monaci, un centro studi di musicologia, un laboratorio di restauro di libri antichi in cui si recuperano manoscritti, pergamene e stampati e un'imponente biblioteca con oltre 58.000 libri. Le celebrazioni sono sostenute dal canto gregoriano e dal grand'organo con oltre 2.000 canne. La presenza del più illustre gregorianista mondiale, padre Anselmo Susca, è avvertita anche dalla scuola media, presso cui vi è il primo coro scolastico in Italia di canto gregoriano. Vi aspettiamo a Noci dunque, terra di pace e di bellezza. Noci, in the province of Bari, equidistant from Adriatic Sea and from Ionian Sea, is on the Via dell'Olio and in the area of caves and of the Trulli, typical houses built with cement with a conical roof covered with typical stones colored chianche. Noci is near Alberobello, Castellana Grotta e Polignano. The name of the town comes from a legend that the King Filippo I of Anjou found a shelter under a walnut tree in a rainy day during his permanence in this territory. If you take a walk out of Noci, you can admire an amazing flora: walnut trees, holms, cherry trees, oaks and other species of trees, and many plants like orchids. Lands are fertile because of the presence of water tables, wells, and small lakes. You can see signs of ancient peasant civility: houses in the historical center, but also stony walls, truly with their different pinnacles, casette of the shepherds, jazzi to save animals, and barnyards. The monumental farms are stony and white as the lime. Farms take care of cropping wheat, hay, pears, cherries, and even of breeding cows, sheep, pigs, hens, and rabbits. Moreover, if you carefully look through the meadows, you could find turtles. The modern town is built around the historical center, where there is the mother church dedicated to Santa Maria de Nucibus, or of the Nativity, of the 1180. There you can find the statue of Saint Rocco, who is the patron saint of Nuci. Behind the altar, there is the big portico with the Virgin in the center, made in the Renaissance, as the baptismal font. Out of the church, you can admire the clock tower, one of Nuci's symbols, which is also called the town of the three campanils. In the alleys, there are many niches attesting devotion towards saints and the Virgin. It's important to remember the characteristic gnostre from the Latin claus, which means closed alley, where in the past women went to pray. Nowadays, from October to December, Noci celebrates festivals where about 80,000 people go. There you can find typical products of the local food and wine tradition,
I suggest you no cheese mozzarella, fresh cheese, in particular caciocavallo. Young people used to meet in Garibaldi Square or in the public park, where there are monumental fountains from the Romanticism. You cannot lose Santa Maria della Croce Church and the abbey dedicated to Santa Maria de Barcento of the 6th century. No cheese protected by the sweet wings of the abbey Madonna della Scala, silent and peaceful place where the famous rule of right labor is the way to reach God. The monastery, guided by the abbot Don Donato Liari, holds 25 monks. There are a musicology study center and a restoration lab of ancient books where monks save manuscripts, parchments and printouts. There is an archive and an amazing library with more than 28,000 books. Celebrations are enriched by the Gregorian chant and by the organ with more than 2,000 reeds. The presence of Father Anselmo Susca, the world's most famous Gregorianist, justifies the choir In Cordis Jubilo, the first choir of Gregorian chant in Italy composed by students. See you in Noci, land of peace and beauty.